non mi tappate dalle strade finestre dai porco ma come ma come cazzo è veramente o come cazzo ha fatto quella sopravvivere vaffanculo vaffanculo potrei che spavento potrei vaffanculo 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 e lo baby è mai che si è sentito cazzo no ero pesante cazzo mi sa che sono in due ovunque 98 rat e jack può essere che abbia fatto il ciclo con l'asce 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 o, è simbolo o, è la masca di Glorius Alla maschera di Glorious Aspetto che qua non mi tappano Se mi interlitto come un zingarone Che mi serve per il cappa Viene bro Ma io ho ucciso qualcuno Questo zingarone è molto grande Ci sta un altro player qua Ah è questo allora Cazzo Cazzo Don't touch my loot bro Questa zingarone va dentro Non so che di che lei fa Questa partita è abbastanza pesante Non ci dovrebbe essere più nessuno Se non scappano ormai Si è presa la mia arma Oddio la mia arma no Si è luttato a mezza roba Dammi la rat posa Metti quello bene Cottage E si vince Gioia Gioia Ho fatto una partita Ti giuro Penso sia una delle più belle Grazie Oh my god Bra Grazie Grazie a tutti.